La storia del mare. Tanto tempo fa, nell'universo, i pianeti erano milioni di minuscole palline, tutte appiccicate l'una all'altra. Certo che doveva fare un gran caldo là in mezzo, un caldo così caldo che si scoppiava. Che schianto! Fu così forte che la Terra si ritrovò a penzoloni nell'universo, un bel po' stordita e molto sola. Passarono gli anni e i millenni e la Terra diventava sempre più grande. Non solo, si accorse, guardandosi in uno specchio, che era rotonda come una sfera e aveva addosso un bel vestito tutto fatto di rocce. Non era però molto contenta, perché si sentiva davvero tanto sola. Quando ad un tratto... Ehi tu! Chi sei? Ma sono il sole! Sole, sole, non lasciarmi più sola! Non ti preoccupare, ci penso io a te! E il sole tirò fuori la sua calamita gigante e attrasse a sé la piccola Terra, che tutta contenta andava attorno alla sua orbita. Oh, che meraviglioso calduccio! Ma come si sta bene scaldati dai raggi dell'amico sole? Terra, Terra! Ma chi è? Sono la Luna, ho bisogno del tuo aiuto, non ho voglia di restare da sola al buio. Non ti preoccupare Luna, ci penso io a te. E da quel giorno la Luna iniziò a ruotare attorno alla Terra, così come la Terra aveva fatto con il Sole. Passarono gli anni, centinaia, migliaia e poi milioni di lunghissimi anni. Uffa, che barba, che noia, che barba! Ma cosa succede? Sole, mi annoio, non so cosa fare. Beh, potresti metterti a ballare girando su te stessa. Ok, proviamo. Wow, è divertentissimo! Ma che fatica! Uff, pant, pant, uff! E la Terra continuò a girare, e girare, e girare, e più girava, più le gocce del sudore aumentavano. Finché un giorno... Che bel vestito nuovo! Mi sa tanto che lo chiamerò Mare!